Raggomitolata nel tuo là, addormentata sulla normalità, dimentica di rifletterti nell'abitudine di giudicarti, del chiederti chi fossi diventata, acculturata al soprattutto niente, come ciecamente abbandonata all'indispensabile tolleranza, circondata dal potere imposto, incubata in un'ansia di morte, distruttrice d'ogni autenticità, d'ogni valore umanistico. Eccoti alla diversità ridonata, a te stessa intimamente unica, a non provare vergogna ad esistere, a riconsegnarti alle forme d'emozione, una somma condizione rispettosa dell'amore che solo ha saputo riaccendere tutte le tue luci. Grazie. Grazie.